Cari amici telespettatori di Swiss World TV e Calcio.com, un buongiorno da Axel Paderni. Come vedete, oggi ci troviamo qua presso il centro sportivo di Cornaredo Lugano e abbiamo appena visto la partita amichevole di preparazione tra il Lugano Calcio e il San Zeno, categoria allievi A, che ha visto una vittoria per 10-2 del Lugano Calcio. Quindi andiamo tra poco a parlare con i protagonisti e avere un po' le loro impressioni. Bene amici, abbiamo qua l'allenatore del San Zeno, Marco Conti. Una sconfitta per 10-2, ma parliamoci chiaro, il risultato oggi non contava proprio. No, chiaro che conta poco, un po' deluso per l'atteggiamento, comunque un po' sufficiente da qualche ragazzo, ma è chiaro che ci siamo trovati senza la difesa, che sono assenti un po' per infortunio e un po' per altri motivi privati, qualche giocatore della seconda che non abbiamo preso e quindi dietro abbiamo ballato un po' troppo, però alla fine è un amichevole in preparazione, abbiamo fatto 3 allenamenti fino ad oggi, siamo un po' indietro ancora, anzi molto indietro, e dovevano recuperare la strada persa. Sì, effettivamente si vedeva proprio che mancavano proprio determinati automatismi, anzi io proprio vi ho seguito lo scorso inverno proprio nella partita di campionato contro il RAV, effettivamente proprio si vede che ai ragazzi il campo manca tanto. Ah sì, certo, no, lì avevamo raggiunto un certo equilibrio, un certo gioco, lo stop del Covid ha totalmente tagliato le gambe perché oltre che non allenarti i ragazzi si sono un po' seduti, loro invece si sono sempre allenati, quindi hanno avuto questa possibilità e la differenza si vede, chiaro, è un ritmo diverso completamente. Beh, però indipendentemente comunque alla partita di oggi che conta fino a un certo punto e anzi per noi è un piacere dopo tanto tempo di stop perché anche noi ci siamo fermati tornare qua comunque a trasmettere il calcio. Secondo lei già un primo obiettivo è stato raggiunto tornando in campo, ma un secondo obiettivo, se vogliamo dirlo? No, certo che fa piacere dopo tutto questo tempo rivedere in campo e anche questo un po' la delusione di qualche ragazzo che dopo tutto questo tempo se non hai voglia di giocare la vedo dura, quindi mi sembra strana la cosa. Però per la gran parte no, è chiaro che tornare in campo oggi non c'è l'erba, sentire l'odore dell'erba, ma fa sempre piacere sicuramente. Adesso recuperiamo il nostro lato fisico che siamo veramente indietro e piano piano, poi sabato purtroppo non c'è stato neanche tanto tempo per preparare perché hanno riaperto velocemente e il 27 si gioca già, quindi 2 settimane e mezzo, 3 settimane d'allenamento scarso. Ho cercato di fare qualche amichevole contro squadre di Coca, è chiaro che lì paghiamo, ma però a livello fisico ci serve. Bene amici, abbiamo qua Mascetti Fabio, il tecnico degli allievi A del Lugano. Beh, che dire, una vittoria abbastanza netta per 10-2, però l'obiettivo oggi non era troppo il punteggio, ma effettivamente tornare in condizione proprio per il campionato. Sì, assolutamente, oggi il risultato era l'ultima cosa da guardare, ci serviva fare minuti con la rosa perché i tempi sono strettissimi e serviva lavorare sui concetti che stiamo già in settimana sviluppando. Sono soddisfatto del primo tempo e non mi è piaciuto il secondo tempo a livello di atteggiamento, a livello siamo stati troppo diretti e dovevamo cercare di palleggiare di più. Beh, comunque tutto sommato il risultato è stato abbastanza largo, però se io diciamo che vi ho anche seguito nello scorso inverno, effettivamente mancano ancora determinati automatismi ed effettivamente insomma la sosta è stata troppo lunga. Sì, quest'anno con la situazione che c'è stata è già tanto la fortuna di poter riprendere e già questo è una grandissima cosa. E poi dobbiamo solo lavorare, è una squadra che è stata ricomposta a gennaio, abbiamo deciso di portare su tutti i 2004 e qualche 2005, perciò giocheremo con una squadra completamente sotto età, tranne 2 o 3 riferimenti che comunque rimangono 2003. È una scelta societaria che approvo in pieno, mi piace questa idea qua di confrontarci con i più grandi e cercare di imporre comunque la nostra idea di calcio, un calcio propositivo, anche se con giocatori più piccoli.
Comunque Lugano Calcio che sta facendo un progetto sui giovani veramente interessante e soprattutto lungimirante verso il futuro, e infatti diciamo che mi hai anticipato, perché la domanda successiva era proprio perché effettivamente voi affrontate il campionato con un'annata inferiore, ma secondo te dove possono arrivare questi ragazzi? Parlare di dove possono arrivare è sempre difficile nel calcio. Ci sono dentro degli elementi interessanti. Io spero che qualche ragazzo di questi possa in futuro arrivare a calcare il campo della prima squadra. L'obiettivo societario è questo. Abbiamo il presidente del settore giovanile Novoseschi che punta molto sulla valorizzazione dei ragazzi, e perciò in pieno l'idea di far giocare sempre i ragazzi sotto età, per comunque abituarli il prima possibile a un palcoscenico maggiore. Bene, amici telespettatori di Calcio.com e Swiss World TV, vi ringraziamo di essere stati con noi, ringraziamo ancora una volta la società Football Club Lugano per averci aperto le sue porte. Ci vediamo nel proseguo dei programmi qui su Swiss World TV. Da Axel Paderni dal campo Cornaredo di Lugano è tutto, linea alla regia.